Welcome to Italiano Tales. Learn Italian through simple and beautiful stories. Ciao amici miei, benvenuti a Italiano Tales, un posto dove puoi imparare l'italiano in modo calmo e naturale. Oggi impareremo l'italiano attraverso una storia semplice e toccante. Questa storia parla di una giovane donna di nome Camille. In un giorno molto importante della sua vita, ha trovato una lettera strana. Quando l'ha vista, si è sentita sorpresa e un po' spaventata. Cosa c'era dentro quella lettera e perché ha cambiato tutto? Resta con me fino alla fine per scoprirlo. Questa storia ti aiuterà a pensare in italiano più facilmente e a migliorare il tuo ascolto e il tuo modo di parlare. Sei pronto? Cominciamo. Mi chiamo Camille Hart e questa è la mia storia. Una storia su una lettera arrivata nel momento peggiore. Una lettera che ha cambiato la mia vita per sempre. La mia vita era sempre occupata. Ogni giorno sembrava uguale. Lavoro, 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 niente altro. Ogni mattina mi svegliavo presto, mi lavavo il viso, facevo una colazione veloce e uscivo di casa di fretta. Una mattina tutto è andato storto, ero in ritardo, molto in ritardo. Camminavo velocemente per la strada quasi correndo. Guardavo l'orologio e sussurravo: «Oh no, non di nuovo». Quando sono arrivata alla strada, mi sono fermata e ho aspettato che le macchine passassero. «Per favore, fermatevi», ho detto piano, sentendomi nervosa. Ma non ho aspettato abbastanza. Ho fatto un passo avanti troppo velocemente e non ho visto la macchina arrivare. All'improvviso qualcuno mi ha preso il braccio e mi ha tirato indietro. Siamo caduti entrambi a terra. Per un momento tutto era silenzioso. Ho guardato in alto e ho visto un giovane uomo. Sembrava preoccupato. «Stai bene?» ha chiesto. «Sì, credo di sì», ho risposto, ancora un po' scioccata. Poi ho guardato i miei vestiti e il mio cuore è caduto. Il mio vestito era sporco, coperto di fango. «Oh no, cosa farò?» ho detto. L'uomo mi ha guardata e ha sorriso dolcemente. «Ho un piccolo negozio qui vicino», ha detto. «Puoi pulire il tuo vestito lì». Non avevo tempo per pensare, quindi l'ho seguito. Il suo negozio era piccolo, ma molto caldo e tranquillo. Era una libreria. C'erano libri ovunque, luci soffuse e un'atmosfera silenziosa. Profumava anche di caffè e di carta vecchia. Mi è piaciuto subito. Ho pulito il mio vestito il meglio possibile, poi sono uscita di nuovo. «Grazie mille», ho detto velocemente. «Devo davvero andare ora». E così sono corsa al mio ufficio, ma quel giorno non riuscivo a concentrarmi affatto. La mia mente tornava sempre al mattino, all'incidente, all'uomo, a quella piccola libreria tranquilla.
Senza pensarci, ho sorriso. La mia amica se n'è accorta. «Camille, perché sorridi così?» ha chiesto. L'ho guardata e ho riso piano. «Oh, niente, solo una piccola cosa». I giorni sono passati, poi settimane. Una sera, dopo il lavoro, stavo tornando a casa. Il cielo è diventato improvvisamente scuro e ha iniziato a piovere. Non avevo un ombrello. Poi ho ricordato la libreria. Senza pensarci troppo, sono corsa lì. Quando ho aperto la porta, lui ha alzato lo sguardo e ha sorriso. «Ehi, mi ricordo di te», ha detto. «Ciao», ho risposto, sentendomi un po' timida. «Sei venuta a comprare un libro?» ha chiesto. Ho scosso la testa. «No, sono venuta per la pioggia», ha riso piano. «È una buona ragione. Entra». Mi sono seduta e ho guardato di nuovo intorno. Le luci soffuse, gli scaffali di legno, l'atmosfera tranquilla, tutto sembrava calmo. «Questo posto è davvero bellissimo», ho detto. «Grazie», ha risposto. «Mi chiamo Lucas». «Io sono Camille», ho detto. Mi ha portato una tazza di caffè. «Oggi fa freddo, questo aiuterà». Ho tenuto la tazza con entrambe le mani. Era calda. «Grazie, Lucas», ho detto. Ho preso un piccolo sorso. Era dolce e confortante. Fuori la pioggia continuava a cadere. Dentro abbiamo iniziato a parlare. Abbiamo parlato di libri, della vita, di cose piccole e semplici. Il tempo è passato così velocemente che non me ne sono nemmeno accorta. Dopo un po' ho guardato l'orologio. «Oh, è tardi», ho detto. «Devo andare». «Ti accompagno», ha detto Lucas. Siamo usciti insieme. La notte era tranquilla, l'aria era fresca. Mentre camminavamo, a volte i nostri occhi si incontravano e ogni volta il mio cuore batteva un po' più forte. Quello è stato l'inizio. Dopo quella notte ho iniziato a visitare la libreria più spesso. A volte compravo un libro, a volte no, ma la verità era semplice. Volevo solo vederlo. Parlavamo ogni giorno. All'inizio eravamo solo amici, ma lentamente qualcosa è cambiato. Un giorno Lucas mi ha preso la mano. «Camille», ha detto piano, «mi piaci davvero, voglio stare con te». L'ho guardato e ho sorriso. «Sì», ho detto, e in quel momento mi sono sentita davvero felice. Sono passati mesi e la nostra relazione è diventata più profonda. Un giorno Lucas mi ha guardata seriamente e ha detto: «Vuoi sposarmi?» Le lacrime mi hanno riempito gli occhi. Ho sorriso e ho detto: «Sì, sì, certo». Il giorno del nostro matrimonio è finalmente arrivato. Mi sono svegliata presto, sentendomi sia emozionata che nervosa.
La mia migliore amica Sara mi ha aiutata a prepararmi. Mi ha guardata e ha sorriso. Camille, sei bellissima oggi. Ho riso piano, mi sentivo felice. Tutto sembrava giusto. Ero pronta per iniziare una nuova vita. Poi è successo qualcosa di inaspettato. Ho sentito un piccolo rumore vicino alla porta. Ho guardato in basso e ho visto una busta scivolare lentamente sotto di essa. Ho aperto subito la porta, ma non c'era nessuno. Il corridoio era vuoto e silenzioso. Ho preso la busta. Dentro c'era una lettera. Stavo per aprirla. Camille, stiamo facendo tardi, ha chiamato Sara. Lucas ti sta aspettando. Ho esitato per un secondo. Poi ho detto, arrivo. Ho messo la busta nella mia borsa. Mi sono detta che l'avrei letta più tardi. Il matrimonio è stato bellissimo. C'erano fiori ovunque, musica dolce e volti sorridenti. Tutto sembrava perfetto. Lucas mi guardava con amore negli occhi. Significhi tutto per me, ha detto. Ho sorriso. Anche tu significhi tutto per me. Quella notte ho dimenticato completamente la lettera. Ero troppo felice. Sono passati 5 giorni. La vita sembrava tranquilla e calda. Ogni mattina Lucas andava a lavorare presto. Io restavo a casa, pulivo, cucinavo e godevo della nostra nuova vita. Pensavo che tutto fosse perfetto, ma mi sbagliavo. Un pomeriggio qualcuno ha bussato alla porta. Ho aperto, ma non c'era nessuno. Poi ho guardato in basso. Un'altra busta. Il mio cuore ha iniziato a battere più forte. L'ho presa con le mani tremanti. Dentro c'era una lettera. L'ho aperta e ho letto. Ti avevo avvertita prima. Non hai ascoltato. Lucas non è chi pensi che sia. Vai via prima che sia troppo tardi. Ho sentito freddo. Poi ho ricordato la prima busta. Sono corsa alla mia borsa e l'ho tirata fuori. Dentro c'era un'altra lettera e alcune foto. Ho aperto la lettera. Per favore non sposare Lucas, mi ha ferita. Mi ha lasciata senza alcuna spiegazione. Te ne pentirai. Le mie mani tremavano. Poi ho guardato le foto. Lucas era con un'altra donna. Sorridevano, si tenevano per mano, erano vicini. Il mio petto si è fatto pesante. Ho chiamato Lucas subito. Lucas, cos'è questo? Ho chiesto. È rimasto in silenzio per un momento, poi ha detto piano: Camille, mi dispiace. Lascia che ti spieghi. Spiegare cosa? Ho detto. La mia voce era calma, ma dentro mi stavo spezzando. Per favore, ha detto, ti amo. Ascoltami. Ho chiuso gli occhi. Non voglio sentire niente, ho detto. È finita. Quella notte ho fatto le valigie e sono andata via. Un anno dopo vivevo in una nuova città. Avevo un piccolo appartamento, un nuovo lavoro e una vita tranquilla. Ma Lucas era ancora nel mio cuore. Ho provato a dimenticarlo, ma non ci sono riuscita.
La mia unica vera amica qui era Maya. Era gentile, allegra e mi faceva sempre ridere. Mi aiutava nei giorni difficili. Un giorno il nostro capo ci ha chiamate. Ho bisogno che entrambe viaggiate per una riunione, ha detto. Andrete a Portland. Portland. Il mio cuore ha fatto un salto. Era la città di Lucas, il posto dove tutto è iniziato. Non volevo andare, ma non avevo scelta. Così sono andata con Maya. La riunione è andata bene. Dopo abbiamo camminato verso la stazione del treno. Ho molta fame, ha detto Maya. Aspetta qui, vado a prendere qualcosa da mangiare. Va bene, ho detto. È andata via, lasciandomi sola. Sono rimasta lì e ho guardato intorno. Le strade mi sembravano familiari, gli edifici, i suoni. Tutto riportava ricordi. La libreria di Lucas era qui vicino. Ne ero sicura. Senza pensarci, ho iniziato a camminare. Passo dopo passo ho seguito il ricordo. Presto sono arrivata al posto, ma la libreria non c'era più. Ora c'era un piccolo negozio di alimentari. Sono rimasta lì, confusa. C'era un uomo vicino all'ingresso. Mi sono avvicinata e ho chiesto: «Mi scusi, qui c'era una libreria. Conosce il proprietario? Si chiama Lucas». L'espressione dell'uomo è cambiata improvvisamente. Ha distolto lo sguardo per un momento, poi ha detto piano: «Oh, quel giovane, la sua storia è molto triste». Mi sono sentita curiosa e un po' preoccupata. «Cosa gli è successo?» ho chiesto. L'uomo ha parlato lentamente, come se ricordasse qualcosa di doloroso. Prima era sempre felice, sempre sorridente. Amava questo posto. Passava ore qui a leggere libri. Ha fatto una pausa, poi ha continuato con voce più bassa. Ma un giorno tutto è cambiato. Sua moglie lo ha lasciato. Ho sentito il petto stringersi. Dopo, ha detto l'uomo, non era più la stessa persona. Ha chiuso la sua libreria. Ha dato tutti i suoi libri ai bambini di questa zona e poi ha venduto questo posto a me. Un peso è cresciuto dentro di me. L'uomo mi ha guardata e ha aggiunto: «A volte torna ancora, sta fuori e guarda semplicemente questo negozio». Si è fermato un momento, poi ha detto: «Un giorno mi ha detto una cosa. Ha detto: se una donna viene qui a cercarmi, per favore dille che mi dispiace. Dille che la amo ancora». I miei occhi si sono riempiti di lacrime. In quel momento ho sentito una voce dietro di me. «Camille, cosa fai qui? Stai bene?» Mi sono girata. Era Maya. Ha guardato il mio viso, poi il negozio. La sua espressione è cambiata lentamente. È diventata molto silenziosa. «Camille», ha detto piano, «conosci qualcuno che si chiama Lucas?» Il mio cuore ha iniziato a battere più forte.
Sì, lo conosco. Perché? Ho chiesto. Ha esitato. È l'uomo che hai sposato? Per un momento non riuscivo a muovermi. Poi ho risposto lentamente: sì, come lo conosci? Maya ha chiuso gli occhi e ha fatto un respiro profondo. Oh no, Camille, mi dispiace tanto. L'ho guardata, confusa e spaventata. Ha continuato: Lucas e io stavamo insieme molto tempo fa, ma non ero una buona compagna. La sua voce tremava un po'. Passavo il tempo a uscire, incontrare altri uomini, divertirmi alle feste. Lucas mi ha chiesto di smettere, ma non ho ascoltato. Sono rimasta in silenzio. Alla fine ha detto: ci siamo lasciati. C'è stato un lungo silenzio. Più tardi ho sentito che stava per sposarsi, ha continuato. Ero gelosa, non volevo perderlo completamente, lo volevo indietro, anche se era sbagliato. Le mie mani hanno iniziato a tremare. Così ho mandato una lettera, ha detto piano, e alcune foto del nostro passato. L'ho guardata, scioccata. Sei stata tu a mandare quelle lettere? Ha annuito lentamente. Sì, le ho mandate entrambe. I suoi occhi erano pieni di rimorso. Camille, mi dispiace davvero, ha detto. Non sapevo che fossi tu. Sono stata egoista. Lucas è un uomo buono, molto gentile, ma a causa mia tutto si è rotto. Non riuscivo a parlare. Sono rimasta lì, sentendomi persa. Dopo un momento mi sono girata verso il proprietario del negozio. Sa dove si trova adesso? Ho chiesto. L'uomo ha scosso la testa lentamente. A volte dormiva qui la notte, ha detto. Si sedeva fuori e guardava la strada come se stesse aspettando qualcuno. Il mio cuore è affondato. Ma non lo vedo da circa 4 mesi, ha aggiunto. 4 mesi, ho sussurrato. In quel momento ho preso la mia decisione. Da quel giorno ho iniziato a cercarlo. Ho camminato per ogni strada di Portland. Ho visitato piccoli caffè, angoli tranquilli e posti dove andava spesso. Ma non l'ho ancora trovato. E non mi fermerò. Devo trovarlo. Devo dirgli la verità. Ho fatto un errore e voglio rimediare. Lui mi ha aspettata per tante notti. Ora è il mio turno di aspettarlo. Questa non è la fine della nostra storia. Questo è solo l'inizio. La seconda parte arriverà presto, quindi resta con me. Ottimo lavoro per aver ascoltato. Ora facciamo un po' di pratica. Cosa pensi che succederà dopo? Come si sente Camille adesso? Prova a descriverlo in una frase semplice. Scrivi le tue risposte nei commenti. E se hai imparato nuove parole oggi,
Prova a usarle nelle tue frasi. Non dimenticare di mettere like e iscriverti per la seconda parte. Ci vediamo nella prossima storia. Happy learning! If you enjoyed this video, don't forget to like and subscribe to the channel. Stay with us for more amazing content. See you in the next video.